La svolta nelle ricerche in Burkina Faso di Luca Tacchetto, il 30enne di Vigonza, sarebbe stato rapito assieme all'amica canadese, contatto con i sequestratori per il riscatto massimo riservo della Farnesina. 63enne di Cison di Valmarino, morto in Sri Lanka, la famiglia in partenza per il paese asiatico anche per capire fino in fondo com'è morto. Ha picchiato per anni moglie e figli, con la consorte anche chiusa fuori di casa nuda, padre e marito padrone arrestato dai carabinieri a Spinea. Con quota 100 in Veneto potrebbero essere interessati al prepensionamento oltre 7.000 medici e 40.000 lavoratori del comparto sanitario, la regione preoccupata. Primo step per proteggere la Basilica di San Marco dall'acqua alta, il mini Mose realizzato con palloncini gonfiabili sotterranei. Nuova maturità, i timori e le perplessità degli studenti che tra qualche mese dovranno affrontare la prova. La rete degli studenti pronta a manifestare in piazza. Morto a 92 anni Mario Bortolato, in arte Bort, storico vignettista che aveva creato sulla settimana enigmistica la rubrica delle ultime parole famose. Era nato a Salzano. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano la svolta nelle ricerche in Burkina Faso di Luca Tacchetto, il 30enne di Vigonza, sarebbe stato rapito assieme alla canadese Edith Blaise. Sentiamo. Non mi sento di dire che sono morti, questo sì. Non ha mai creduto alla morte di Luca Nunzio Tacchetto, neanche in quei giorni terribili in cui sulla misteriosa scomparsa in Burkina Faso del figlio e della sua compagna di viaggio, la canadese Edith Blaise, il silenzio era assordante. Ora l'ipotesi del rapimento dei due giovani, seppur non confermata ufficialmente, appare estremamente probabile. Anzi, secondo alcune fonti sarebbero già arrivate richieste di rilascio di cui le autorità italiane e canadesi stanno valutando l'attendibilità. Una conferma indiretta arriverebbe anche dalla Procura di Roma, competente per gli italiani all'estero, che in un primo momento aveva aperto il procedimento senza indagati o ipotesi di reato e che ora starebbe procedendo, secondo l'ANSA, per il reato di sequestro di persona a scopo di terrorismo. L'impressione che sulla scomparsa dei due giovani ci potessero essere novità era stata avvalorata dall'uscita del primo ministro canadese Justin Trudeau, che aveva dichiarato pubblicamente come, secondo le sue informazioni, Edith Blaise sia viva. La cosa più probabile, ha confermato Nunzio Tacchetto, è che Luca sia stato rapito per fini politici o economici. L'unità di crisi della Farnesina sta seguendo il caso con la massima attenzione, in costante contatto con i familiari del ragazzo, ma al momento, si sottolinea, è necessario mantenere il massimo riservo. Un riservo chiesto anche dalla famiglia Tacchetto, come confermato dal sindaco di Vigonza Innocente Marangon. È stato deciso di sospendere ogni iniziativa di sensibilizzazione e solidarietà, proprio come ha chiesto la famiglia, ha concluso il primo cittadino. Proprio in queste ore era stata annunciata una fiaccolata per le vie del paese, fissata dal parroco di Pianiga, Don Alberto Baldan, per martedì prossimo, e per la partita di calcio di Serie B Padova e la Sverona di domenica, la discesa in campo dei biancoscudati prima del fischio d'inizio, con una maglietta che riporta la frase "Luca ed Edith, Padova vi aspetta". Ed ora la cronaca con una ultima ora che ci arriva dalla provincia di Belluno, da un pauroso incendio che ha devastato un ristorante a San Vito di Cadore. La leggiamo insieme dal sito del Corriere delle Alpi. Le fiamme sarebbero divampate nella terrazza del locale, estendendosi a tutto il fabbricato. Il ristorante è il Vizietto in via Nazionale. Il fabbricato è andato distrutto, chiusa anche la statale 51 di Alemagna in entrambe le direzioni. Una donna è stata salvata dai vigili del fuoco che stanno ancora intervenendo sul posto. I danni sono pesantissimi, visibile da tutto il paese e dai dintorni una densa colonna di fumo nero. La statale è stata interdetta al traffico e la viabilità è regolata dalla polizia stradale. Ancora sono ignote le cause dell'incendio. Ed ora proseguiamo con la cronaca, perché un odontotecnico di Cison di Valmarino nel Trevigiano è morto in Sri Lanka. La famiglia si appresta a partire per il paese asiatico anche per capire con precisione la dinamica della tragedia. Sentiamo. Odontotecnico con la vocazione per il volontariato, un uomo buono che pensava agli altri, agli ultimi.
Lo descrivono così a Cison di Valmarino Gianfranco Fiorin, 63 anni, morto tragicamente in Sri Lanka giovedì, travolto, stando alla ricostruzione delle autorità locali, da un treno turistico. Treno che lui, essendo non udente, era stato anche consigliere provinciale dell'Ente Nazionale Sordi di Treviso, non avrebbe sentito arrivare venendo investito. Una notizia che ha sconvolto un'intera comunità. Su Facebook il commosso saluto degli amici della Proloco di Cison. Ci ha lasciato tutti allibiti ovviamente perché Gianfranco tutti l'abbiamo conosciuto come una persona molto discreta, molto attenta agli altri, sempre impegnato nel volontariato, ma anche il volontariato che vuole tutelare comunque i più deboli. Era arrivato da solo nel paese asiatico il giorno prima, non era nuovo a viaggi in località esotiche, lontane, aveva fatto per un periodo anche il volontario tra i bambini del Burkina Faso. In Sri Lanka era già stato e aveva deciso di ritornarci in ferie. Il rientro in Italia era previsto verso il 10 febbraio, poi la tragica notizia. Alla famiglia è stata fornita solo una ricostruzione sommaria di quanto sarebbe accaduto sul lungomare. E questa è la versione, ovviamente la famiglia, per rispetto anche di Gianfranco, vorrà capire in maniera più approfondita cosa è realmente successo. Certo non cambia niente, però la verità dà sempre un po' di supporto morale in più, no? I familiari di Fiorin partiranno a breve per lo Sri Lanka per effettuare il riconoscimento e sbrigare le pratiche per il rientro in patria della salma. Piena disponibilità anche dal sindaco Cristina Pin per supportare la famiglia in questo percorso. Assolutamente sì, ci siamo in contatto giornaliero per capire cosa possiamo fare noi e ovviamente ci siamo messi a disposizione. Li ho appena sentiti, ci dovremo risentire domani e lunedì e per poi organizzare il viaggio. Disumana e inimmaginabile, così viene descritta la violenza perpetrata da un marito nei confronti della moglie e dei figli. È accaduto a Spinea, sentiamo. Ha picchiato, umiliato, minacciato e offeso la moglie per 28 anni. L'ha fatto anche davanti ai figli, dinanzi ai quali ha offerto la peggiore immagine di sé. L'ennesimo caso di violenza domestica scoperta dai carabinieri ci porta a Spinea, all'interno di una famiglia che potremmo definire all'apparenza come tante, certamente estranea a situazioni di degrado. Ieri pomeriggio finalmente la donna è stata sottratta dalle grinfie del marito che negli anni l'ha percossa, aggredita fisicamente e verbalmente, l'ha sottoposta a umiliazioni frustranti e minacciata di morte. I carabinieri hanno arrestato l'uomo, un 60enne veneziano accusato di gravi maltrattamenti contro i familiari e lesioni personali dolose. Le violenze contro la povera donna andavano avanti da decenni, eppure ai figli della coppia, uno di questi minorenne, non è stata risparmiata l'umiliazione di vedere la propria madre costretta a denudarsi e successivamente lasciata su un pianerottolo chiusa fuori dalla porta di casa. Nell'ordinanza di custodia cautelare emessa dal GIP e del Tribunale di Venezia sono riportati innumerevoli episodi accaduti fra le mura domestiche, episodi terribili e gravi oltre l'immaginabile, cui hanno fatto da contraltare reticenze e silenzi indotti proprio dalle minacce, estese probabilmente anche a vicini, conoscenti e parenti, che sentiti in qualità di testimoni hanno confermato lo stato aberrante di violenza che andava avanti almeno dal 1990. Il quadro è stato messo a verbale dai militari dell'Arma che hanno depositato gli atti alla magistratura. Ieri pomeriggio il 60enne è stato portato temporaneamente all'ospedale per la gestione dell'emergenza e successivamente in struttura adatta alla detenzione e alla cura. Ed è impressionante il trend della violenza domestica in provincia di Venezia, ma i dati dicono che denunciare resta ancora uno scoglio insormontabile per le donne. Nella sede dei Carabinieri di Mestre è operativa una stanza protetta dedicata alla prima accoglienza delle donne vittime di violenza. Sentiamo. È una stanza simile a quella che si può trovare in una qualsiasi abitazione, un divano, una scrivania, una piccola libreria con giochi per bambini, un ambiente familiare dove le vittime di violenza possono sentirsi più protette, dove ci si può rivolgere tranquillamente senza dover passare attraverso la formalità militare. Alla caserma dei Carabinieri, sede della Compagnia di Mestre, questo spazio è stato creato in collaborazione con i centri antiviolenza per agevolare l'accesso delle vittime di abusi fra le mura domestiche, che continuano ad essere preponderanti nelle statistiche delle violenze di genere. Sappiamo che mediamente 2 persone al giorno ricorrono alle cure sanitarie proprio per violenze subite all'interno delle mura domestiche, quindi parliamo di dati sicuramente importanti in Veneto e nella provincia di Venezia.
Il caso aberrante di Spinea è la punta di un iceberg, i carabinieri lo sanno ed è per questo che l'Arma è protagonista sul territorio di incontri per la sensibilizzazione delle donne a denunciare, per se stesse e per i figli, protagonisti loro malgrado della violenza perché costretti a subire vessazioni e a soffrire per le umiliazioni inferte alla madre. Non è facile uscire allo scoperto, comprendiamo la difficoltà di denunciare. Però oggi la normativa sui maltrattamenti in famiglia è una normativa che ci consente anche di intervenire d'ufficio, quindi direttamente e autonomamente senza che ci sia una denuncia, quindi basta ed è utile anche una semplice segnalazione effettuata da un appartenente al nucleo familiare, ma anche semplicemente un vicino di casa, qualcuno che ha assistito a un episodio. Basta dare là. Una telefonata per fermare la violenza perché non è normale che sia normale. L'importante è chiamare, l'importante è fare arrivare il messaggio in qualunque modo. Noi va bene anche un messaggio anonimo, una telefonata, qualsiasi segnalazione, nessuno deve sentirsi obbligato a dover riferire o fare, l'importante è segnalare il problema, ovviamente è compito nostro poi ricostruire la vicenda per cercare di trovare una soluzione. Furto di biciclette in un negozio di Altavilla, il titolare avverte: diffidate di bici e ricambi a prezzi troppo bassi su internet. Sentiamo. Colpo da professionisti ai danni del negozio V-Bike Outdoor a Tavernelle. I ladri hanno agito nella notte tra giovedì e venerdì forzando cancelli e porta d'ingresso e portandosi via 12 biciclette tra e-bike, mountain bike e bici da corsa. Penso che siano stati dei professionisti in quanto hanno rubato soltanto delle biciclette di un certo valore, e quasi tutte quante top di gamma, alcune elettriche e altre, e il resto tutto quanto in carbonio. Per il negozio è il secondo colpo in 5 anni, la volta scorsa il danno fu più consistente, stavolta il furto ha un valore di 34.000 euro che per una piccola impresa rimangono una bella cifra. Per noi le cose stavano andando anche bene, poi insomma sul più bello succedono questi fatti che ti spiazzano, ti demoralizzano, però insomma si va avanti, ecco. Adesso c'è solo da rimboccarsi le maniche e insomma riparare ai danni fatti. Indagano i carabinieri di Altavilla insieme alla sezione operativa della compagnia di Vicenza. Sarà difficile recuperare la refurtiva di questo tipo, che in genere prende la via dell'Est Europa, ma una raccomandazione va fatta a chi acquista biciclette o ricambi in internet. Bisogna diffidare di questi articoli venduti a un prezzo così basso, bisogna sempre chiedere la documentazione ufficiale con il libretto di garanzia dove viene riportato il numero di telaio della bicicletta, e molto probabilmente è frutto di un furto. A Padova ora con l'allarme spaccate sulle auto in sosta alla Stanga. La Stanga abbiamo numerosi problemi perché continuiamo a avere una bella dose di spaccate. Se dopo mesi di passione l'allarme spaccate a Padova appare perlomeno ridimensionato, alla Stanga si assiste invece ad un intensificarsi del fenomeno, con tombini utilizzati per spaccare i finestrini delle auto in sosta. Il problema è che sono stati numerosi ultimamente, cioè solo una famiglia che ad esempio non ha il posto auto, 3 macchine distrutte in via Grassi, a pochi metri in via Pucchetti, in via De Besi, in via Mamiani, in via di Cristofori, in via Giuliani Dalmati, cioè le famiglie cominciano a dormire preoccupate e questo per noi è un grosso danno, un grosso disturbo. Per un'area di Padova che con l'arrivo della nuova questura ha risolto le pesanti criticità vissute per anni in via Anelli e che ora si aspetta un deciso rilancio, un nuovo problema per il quale è stato chiesto l'intervento del Comune. Ad oggi la presenza delle forze dell'ordine non ha rappresentato un valido deterrente. Fino a una mezz'ora prima erano passate delle volanti e quando però c'è stato il momento di vuoto questi si sono sfogati, non si sa, hanno spaccato, cioè sulla stessa via quella sera hanno spaccato 4 macchine. Quota 100 e ripercussioni sul pubblico impiego, in particolar modo sulla sanità. Potenzialmente in Veneto si stima possano essere interessati al prepensionamento oltre 7.000 medici e 40.000 lavoratori del comparto sanitario. Sentiamo.
Quota 100 e rischio fuga dal pubblico. L'opportunità di anticipare l'uscita dal lavoro a 62 anni di età con 38 di contributi rischia di avere effetti pesantissimi su alcuni settori del pubblico impiego, scuola e soprattutto sanità. In provincia di Treviso i potenziali fruitori del nuovo sistema pensionistico nel comparto sanitario sono stimati in circa 450 operatori e oltre 200 medici, numeri da brivido che potrebbero dare il colpo di grazia ad un sistema già in forte carenza di personale. Il Veneto è sotto organico di quasi 1300 medici e se attualmente sono un problema i soli pensionamenti per età anagrafica, è facile immaginare cosa potrebbe accadere aggiungendoci anche le uscite anticipate per quota 100, uno svuotamento dei reparti che i giovani medici, con gli attuali numeri di specialisti, non sarebbero in grado di colmare. La questione preoccupa la Regione, che sta cercando di trovare una soluzione. Noi stiamo analizzando il comparto pubblico, il comparto medico, sanitario, il comparto della scuola, è un comparto che sarà probabilmente molto interessato. Ora capiremo insomma un po' a bocce ferme insomma gli risvolti, le possibilità e poi chiaramente credo che oggi c'è già una sofferenza, lo sappiamo, per la sbagliata programmazione nazionale, numero di università chiuse, i corsi di specializzazione ridotti e quindi chiaramente questo lo dobbiamo affrontare perché comunque il nostro sistema universale e le cure e le assistenze le dobbiamo garantire. Primo step per proteggere la Basilica di San Marco dall'acqua alta, si tratta di palloncini gonfiabili sotterranei. Un sistema che si attendeva da tempo e che ora è realtà. Per proteggere la Basilica di San Marco dall'acqua alta saranno utilizzate delle specie di palloncini gonfiabili sotterranei inseriti nel sistema di tubature che collegano la parte del nartece, l'atrio, che tra la facciata esterna e le navate con il bacino, i cosiddetti gatoli creati a suo tempo in caso di allagamento da pioggia. Sono gli attuatori di valvole che separano dentro i condotti dell'acqua piovana l'acqua che viene su dalla laguna e la impediscono di entrare dentro la piazza e quindi poi dentro il nartece. Questo costituisce un isolamento idraulico che viene azionato quando la marea supera un certo livello. Il problema era emerso nella sua gravità lo scorso 29 ottobre quando a Venezia si è registrata un'acqua alta da record che ha danneggiato gravemente pavimento e colonne per effetto della salsedine. Attraverso questo sistema dunque in questi giorni in fase di collaudo finale l'alta marea sotto gli 88 cm non dovrebbe più essere un problema per la Basilica di San Marco. Quando queste opere saranno ultimate, questo fenomeno che portava comunque numerosissime ore all'anno di allagamento della parte del pavimento del nartece non ci sarà più e quindi noi avremo risparmiato circa il 70%. Non siamo contenti, vorremmo arrivare al 100%, però intanto abbiamo tolto il 70% delle ore in cui il nartece viene allagato dall'acqua salata. L'idea è nata 2 anni fa quando si stava realizzando il progetto e la messa in opera dei lavori per proteggere l'intero corpus della Basilica e il progetto è stato donato direttamente dal procuratore. Ancora però non basta. L'acqua alta ancora avviene perché il progetto di impermeabilizzazione della piazza non c'è ancora la realizzazione dell'impermeabilizzazione che dovrebbe essere tenere a 110 cm l'acqua distante, qui l'acqua entra fino, San Marco sarà protetta fino a 88 cm, dopo ci sarà un secondo step fino a 110, oltre 110 dovrà funzionare il Mose. Questo è l'attuale programma generale della linea di difesa verso San Marco. Quindi l'importante è cominciare, abbiamo cominciato, prima eravamo sotto acqua a 66 cm, adesso tra qualche giorno saremo sotto acqua solo a 88 cm. Sembra poco, ma i centimetri a Venezia contano. Nuova maturità, cresce il senso di insicurezza e la rabbia tra gli studenti. Sentiamo. Anche i nostri professori ci dicono che sono una terna all'otto perché alla fine ti può uscire qualsiasi cosa. È inammissibile che vengano avvisati gli studenti così tardi. Ti ritrovi comunque ad essere un po' spaesato. È ufficiale, l'esame di maturità cambia di nuovo. Gli studenti che dovranno affrontare l'esame avranno l'incubo della doppia materia in seconda prova. Matematica e fisica allo scientifico, greco e latino al classico, al linguistico la terza lingua straniera. Le critiche degli studenti, preoccupati a pochi mesi di distanza dall'esame, non mancano. Beh, diciamo che non sono assolutamente contenta perché comunque
Facendo il linguistico e studiando russo è uscita la terza lingua. Noi avremmo dovuto necessitare informazioni già dall'anno precedente, quando ci sono arrivate adesso. Per molti studenti la doppia materia in seconda prova confonde gli esaminandi e ne limita la preparazione. Nell'orale, inoltre, il candidato dovrà pescare una tra 3 buste con degli spunti da cui iniziare il colloquio, di fatto eliminando la tesina, unico momento di libera espressione e allenamento alla ricerca. C'è stata annullata, adesso dobbiamo appunto decidere tramite 3 buste da che argomento partire. Anche questo è abbastanza improvvisato perché non sai da dove, cioè non hai la possibilità di prepararti niente. Sì, non si sa niente, cioè era già difficile arrivare a un esame con moltissime materie. Secondo me poteva non essere evitata, e soprattutto anche i professori, che dovrebbero essere le persone che ci sostengono, non sanno neanche loro cosa dirci, perché anche loro sono di fronte a incertezza, dubbio. Per la rete degli studenti medi l'esame dovrebbe addirittura essere abolito. Serve solo per coronare 5 anni di dannosa valutazione numerica e a dare una scusa alle università per ridurre le possibilità di accesso. La rete studenti medi ha intenzione di scendere in piazza la settimana prossima contro la riforma dell'esame di maturità. Linea alla regia, ora pubblicità, tra poco. Eccoci nuovamente in studio con l'edizione del Veneto dei nostri TG. Torniamo nel bellunese con una borsa di studio dedicata ai 4 membri dell'equipaggio di Falco, l'elicottero precipitato 10 anni fa a Rio Gere. Un assegno di 1.000 euro consegnato a Dolomiti Emergency per una borsa di studio dedicata a Stefano da Forno, Dario De Filip, Fabrizio Spaziani, Marco Zago, l'equipaggio di Falco, l'elicottero del SUEM di Pieve di Cadore precipitato a Rio Gere il 22 agosto del 2009. Erano impegnati in una missione di soccorso dopo un violento temporale e sono morti quando il velivolo è piombato al suolo dopo aver urtato dei cavi non segnalati. L'iniziativa di ricordarli con una borsa di studio è di Katia Tormen e Fabio Rufus Bristot, che hanno devoluto anche a questo progetto il ricavato del libro Falco i Rems, volume dedicato alla tragedia di 10 anni fa. I destinatari saranno laureandi, dottorandi e diplomandi di laurea che si siano concentrati su argomenti relativi alla valutazione, alla riduzione della mortalità e degli esiti invalidanti negli incidenti e negli infortuni occorsi in ambiente alpino e prealpino con l'utilizzo dell'elicottero. Ha firmato per oltre 30 anni le ultime parole famose, la vignetta della penultima pagina della settimana enigmistica, con un titolo diventato di uso corrente nei discorsi degli italiani. Mario Bortolato, in arte Bort, è morto la scorsa notte a 92 anni ad Alessandria. Nato a Salzano, in provincia di Venezia, Bort si era trasferito prima a Voghera, poi in Piemonte. Laureato in giurisprudenza, aveva esordito negli anni 50 sul periodico satirico Marco Aurelio. I funerali saranno celebrati lunedì prossimo ad Alessandria. Ieri sera la puntata 40 dedicata ai 40 anni della nostra emittente, con immagini ed interviste tratte dai nostri archivi. Vediamo un estratto. Cos'è oggi per voi l'antifascismo? L'antifascismo è nostalgia dell'irripetibile. Bene. Commento? Ma insomma lui è fascista, quindi non si poteva aspettarci qualcosa di diverso. Il giudizio da un simbolo storico della destra nazionale commentato da un volto storico dei comunisti trevigiani e veneti. È stato uno dei passaggi di 40, il programma che riapre gli archivi di Antena 3. Immagini di quasi mezzo secolo fa che ci hanno fatto rivedere com'era la Piani prima della rivoluzione voluta dal presidente De Poli e progettata dall'architetto Botta, ma anche la sede della provincia, quando era ancora il manicomio di Treviso. Volti e luoghi, ma anche vicende di un secolo davvero breve anche per la Marca. Così, mentre ancora oggi si discute sul futuro dei migranti sotto i tendoni dell'ex Zanusso, 40 ha rispolverato un servizio sulla tendopoli per extracomunitari sopra la discarica di Monigo. È inaccettabile che in una città come Treviso, ricca e che si autodefinisce civile e cristiana, si arrivi a prendere un provvedimento che di cristiano ha ben poco.
tanto più che sistemare delle persone già in situazione difficile sopra un'ex discarica, anche se in via provvisoria, rappresenta comunque una soluzione raffazzonata, inadeguata, ma soprattutto insalubre. Pagine di storia cittadine, ma anche pagine di storia da tutta la provincia, con le immagini dalla piazza principale di Nervesa, come nemmeno il sindaco attuale ricordava. Sicuramente sono immagini che vedo per la prima volta. Tra l'altro io nell'85 non risiedevo ancora a Nervesa perché sono arrivato nell'89. E infine la storia della pira che questa sera arderà a Sovilla, che quasi 40 anni fa venne distrutta in una notte e ricostruita in pochi giorni. Attenzione, dice Severo, un volontario, noi diciamo scherza con i fanti ma non con i santi. Il nostro non è un gioco ma un rito dedicato a Sant'Antonio. Ed era questo l'ultimo servizio per il TG del Veneto. Io vi ringrazio per essere stati con noi, vi saluto come sempre insieme alle previsioni del tempo per le prossime ore. Arrivederci. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali. Ben ritrovati al meteo. Sarà una bella giornata di sole sul Triveneto. Nel dettaglio sul Veneto ci attende una giornata festiva all'insegna del sole. Il tempo dunque sarà asciutto e stabile su tutti i settori e il cielo si presenterà poco o parzialmente nuvoloso. Non sono attese precipitazioni degne di nota. Temperature minime comprese tra i -2 e -5 gradi. Massime comprese tra i 2 e i 4 gradi. Diamo uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. La situazione sarà molto simile con ampio soleggiamento un po' su tutti i settori e il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso. Più nubi invece sui rilievi alpini ma senza nessuna conseguenza. Temperature minime comprese tra i -4 e -1 gradi. Massime comprese tra i 3 e i 5 gradi. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Bel tempo sulla nostra regione dove sarà il sole a prevalere. Non si escludono locali nevicate a bassa quota sui confini alpini. Ampio soleggiamento invece altrove con il cielo che si presenterà sereno o poco nuvoloso ovunque. Temperature minime comprese tra i -1 gradi. Massime oscillanti tra gli 8 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali.